La politica non... Io sono solo un informatico Dopo le 9 di sera mia madre non esce neanche a buttare il pattume perché dice che non si sente sicura Niente, stanno lì davanti alla tv e li riempiono di idiozie Le ONG, i barconi le donne incinte e i bambini malati ma qui arrivano soltanto uomini cioè, lo vedo, eh! E che fanno dalla mattina alla sera? Niente! Niente! E questa la chiamano integrazione? Oh, grazie! A te, compagna! Scusi, scusi, un'intervista! Viola De Marchi, Yellow Pages Si accorgeranno che noi esistiamo ancora e che abbiamo la nostra dignità Hai sentito? Hanno lasciato solo questo Ma c'è di diverso, l'hai sempre detto che siamo tutti uguali Un uomo è un uomo Ma che vino di merda! È chiaro, Viola voglio la guerra quella vera Io nevio E tu? Demba Oli Fuwami Al Haji Ibrahima Yahya E va beh, allora... Ti piace Mario? È più semplice Smiling, yawning When you're moaning Then go clean your sheets Noi diffondiamo notizie false per far incazzare la gente e poi la gente si incazza che non è colpa nostra Invece credo che dovreste cominciare a guardare in faccia la realtà Invece credo che non è un uomo è Invece credo che non è un uomo è un uomo è un uomo